Sì, questo funzionerà. Non preoccuparti, il tuo amico Mario sta meglio, solo non lo sposterei ancora. Sheldon dovrebbe essere qui. Ragazzo, gentile da parte tua a venire. Dov'è il tuo cappello? In poche parole, Di Ravello sa dove siete e sta inviando un grosso esercito a uccidervi. No, chissà com'è successo. Teo, Ma che tesoro! È una straordinaria coincidenza, Sheldon. Ehi, non è come pensi e lo sai bene. Sono qui per dirti che la fiamma purificatrice di Di Ravello sta arrivando. Le forze di Di Ravello presto saranno qui per distruggere l'arma a impulsi e uccidere Dima. Sempre con un piede in due scarpe, Sheldon? Ok, fai di questa informazione ciò che vuoi. Ci vediamo in giro, amico. Voi due siete pronti per un po' d'azione? gentile da parte tua, Rico, ma non ho istinti suicidi. Forza! Teo! Non stavolta, Rico. Buona fortuna. Dai. Dima, l'arma è pronta? Sì, Teo ha del talento. Ha progettato degli stabilizzatori. Non esploderà. Bene, accendila, ci servirà. Qui ci giochiamo il tutto per tutto. Rico, posso combattere? Mario, devi andarci piano. Posso combattere, fratello. Dima è stata con me. Io sto con Dima. Fa attenzione, fratello. Arma a impulsi spostata al porto. Protegge meglio il covo. Bene, state lontani dal dispositivo. Almeno non prenderanno due bersagli con un colpo. Sì, aspetta. Bersagli? Io? Via. Sì, Rico Rodriguez. Non devono distruggere il dispositivo prima che possiamo usarlo. Veicoli militari in avvicinamento, Rico. Alla mitragliatrice! Subito! Mezzi da sbarco in arrivo! Pericolo! Ora si gioca pesante. subisce danni. Difendila o verrà distrutta e il covo sarà invaso.
C'è un cannone antiaereo sul relitto! I proiettili danneggiano i macchinari. Rovinano calibrazione. Sconveniente. Ecco, arrivano con i camion! Il dispositivo è quasi carico. Attivabile a breve. Disattiverà tutti i veicoli. Trattieni i soldati. Rilevo paracadutisti in arrivo. È ora di farla finita! No, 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 mi sento un campione mondiale! Forza, prendiamoli! Altri soldati in arrivo, Rico. Ah, Rico, escono dalle fottute pareti! Impulso elettromagnetico pronto. I veicoli nemici ora sono a portata di tiro dell'arma a impulsi. Ci stanno schiacciando, Rico! Usa l'arma a impulsi! Successo. Ricarico le celle di potenza. Questo dovrebbe darci il tempo di riorganizzarci. Ricarica le armi, Rico. Torneranno per quell'arma a impulsi. No, Rico, paracadutisti, tirali giù tutti!
Ehi, hanno tirato fuori le corvette! Oh, forse ho ricominciato a combattere troppo presto. Oh. Elicotteri in arrivo! Si dirigono verso l'arma a impulsi! Mezzi da sbarco in arrivo! Pericolo! Attenzione! Avvistati carri Bavarium! Carri armati ed elicotteri! Ehi, questi fanno sul serio! Arma a impulsi nuovamente pronta. Usa l'arma a impulsi, Rico! Veicoli nemici a portata di tiro! Rico, proteggi l'arma a impulsi! Wow, quell'affare è incredibile! Fa esplodere tutto! Dovresti chiamarlo Frigo 2000! Non è un nome molto esplicativo. Dispositivo intatto. I veicoli meno. Successo. Vorrei che Teo lo vedesse. Ce la caviamo anche senza di loro, Rico? Frigo e l'altro combattono ancora. Ah! Rico, stanno arrivando altri soldati! Non pensavate di potervi divertire senza di noi, vero? Sapevo che non poteva lasciarmi lavorare. Volevo soltanto assicurarmi che l'arma a impulsi funzionasse. Non mi serve a niente da morto, Rodriguez. Ah, Annika! Benvenuta a Frigo e l'altro, Non essere geloso, Rico, ok? Anche tu sei importante, ma... Oh! È la seconda volta che ti salvo le chiappe, Rodriguez. Grazie, Annika. Il dispositivo ha funzionato. Mario, È così tosto, mi piace! Di Ravello sapeva che eravamo qui. Sì, perché è un veggente. No, è stato Sheldon. Sheldon è un veggente? Mario, non mi fido di lui, dobbiamo usarlo. Dì a Sheldon che vogliamo attaccare la centrale. Sembra una buona idea. Sì. Getta l'esca. Vediamo se Di Ravello ha bocca. Rico, esplorare l'interno di Corda Dracon. Risultati interessanti, vieni da me appena puoi.